Il sangue che hai versato mi chiama! Questo non è dolore. Chi tra noi due è il mostro? Non è la bestia che dovresti temere! Userò le tue gambe come stuzzicadenti! Ho seguito le tracce del sangue che hai versato. Zon mi ha donato gli artigli molto prima di te. Questo è ciò che sono. Tu sarai il prossimo a morire. Ribellati! La bestia cresce. Non so che cosa tu sia, ma voglio vederti sanguinare! Chi ha fatto il bravo? Io! Ti guardo sanguinare! Ti devi spaventare! La paura nei tuoi occhi l'ho già vista prima. Nove code da mordere! Le catene si sono spezzate! La bestia è libera! L'unico essere a Zon che si rifugia del passato! Prova a nasconderti se ci riesci! Città! Caccia! Sono diventato MOSTRO! Fiuto il tuo odore! Sangue versato! Olè! Ucci, ucci! Sento d'ordi gli ortalucci! A Zon ci sono più ratti che uomini! Zon non ha bisogno di altre ombre! Se tu muori, quante vite verranno risparmiate? Debole! Niente! Urla! Se non sarò io a ucciderti, lo farà Zon! C'è una cosa che dovresti sapere su di me! Salto sempre i miei debiti! Uccidere? Ricordo! Contori a me! Il progresso è solo un modo piltoveriano per dire crimine! Dovrai rendere conto a me! Starò a cuccia per un bocconcino! Ordei! Fame! Corri! Veloce! Il massacro finirà quando Zon sarà libera! Corri finché sei in tempo! Dolore? Nulla! Eroe! Muori! Finirai strangolato nelle tue stesse urla! Uomini! Macello! La violenza può essere causa di morte! Ho ragione di vita! Il mio fiuto è infallibile! Eh! Tre braccia! E neanche un artiglio! Io! Comando! E io che credevo che i baroni chimici fossero ratti! Tu ferisci loro! Io ferisco te! Arrenditi! La bestia! Ti serviranno più bende! Carne! Tornerò per far fuori i baroni chimici! Questa volta ti divorerò il cuore! Altri cicatrici! Come se non ne avesse abbastanza! Hai ucciso Warwick! Mai dimenticato la bestia! Sai quello che hai fatto! Eeeh! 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 Non sei neanche capace di uccidere un insetto! Che cosa hai fatto? Conosco le vie di Zon come i miei artigli! Non riescerai neanche a lanciare un'orla! Eeeh! Tutto è furia! Torna troppo indietro e ti ritroverai nelle mie fauci! Eeeh! Eeeh! Sono io che comando! Zon si ribellerà! Il sangue è il prezzo da pagare! La città è il mio terreno di caccia! Eeeh! Eeeh! Fammi dimenticare! Zon ti guarderà sanguinare! E non farà nulla! Eeeh! Non posso risparmiarti! A Zon ci sono abbastanza ombre! C'è più gusto a uccidere un ratto che una macchina! Meno chi attire più a Marsi! Eeeh! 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 Gli eroi muoiono sempre! Eeeh! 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 Assa da spezzare. Questo posto mi è familiare. Prima ti uccido e poi Yordle. C'è un mostro dentro di te che io lo stropperò via. Ti trovavi lì. John aveva bisogno di te. Le tue urla risvegliano i miei ricordi. Grattami dietro le orecchie. La vendetta ti stacca il fiato sul collo. Come uomini al macello. Serve un mostro per sventrarne un altro. Io ho percorso questi sentieri. Tu invece dovrai correre. Io ti mostrerò la vera sofferenza. Sangue, Aztec e te. Non puoi fuggire dai tuoi errori. Sei così dentro gli affari di Piltover che riesco solo a vederti il cappello. L'uomo che ero. La mia prima vittima. Il sangue alimenta la furia. Sono diventato il mostro che sono sempre stato. Arrenditi alla bestia. Ricordo ciò che hai fatto. Corri e non fermarti. Tu sei la preda. Che ti ha insegnato a dare pugni? Non posso risparmiarvi tutti. Non voglio. Chi dei due è il lupo? Non posso risparmiare. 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 Grazie a tutti.